vi presentiamo un altro pezzo del nostro microcamper. Microcamper perché, come avete capito, non è un camper, ma ci stiamo provando, ci stiamo a provare a farlo diventare un camper. E stavolta ci abbiamo messo il tendalino, perché gli spazi sono stretti e quindi un po' di spazio ci serviva. E soprattutto abbiamo fatto la cucina posteriore, che poi in un video prossimo vi faremo vedere. Esatto, quindi dopo la tenda da tetto, che se volete la trovate, non so, qua, di qua, là, di là, qua. di su, di giù. Oggi il tendalino e domani Chissà. la cucina e poi tutti i pezzettini che stiamo mettendo, l'allestimento interno per dormire anche. È Perché vero. c'è anche questo. Adesso vi facciamo vedere come si monta rapidamente e poi ci troviamo per le considerazioni a caldo. Molto caldo. Molto caldo. Eccolo qua il tendalino posteriore che ci è arrivato da Swiss King. Praticamente Swiss King è un brand svizzero che è distribuito dal sito web Accessories 4x4 oppure Accessoire 4x4, dipende se lo pronunciate in francese, e praticamente è un tendalino che si monta sulle parti posteriori per, diciamo così, dare un certo agio all'automobile sulla parte di retro. Qua si vede più o meno come verrà fuori. C'è anche, e noi ce l'abbiamo, poi ve la farò vedere, la tenda che copre e permette di isolare l'intero spazio. Come misura abbiamo 1,4 metri di larghezza, quindi praticamente dovete assicurarvi che la vostra auto ci stia, diciamo così, nella parte posteriore di questo 1,4 metri, ed è 2 metri di lunghezza, quindi non è ampissimo, però è sufficiente per dare un grande spazio alla vettura, insomma, diciamo un comfort in più, soprattutto se come noi non avete il portellone dietro che può essere rialzato, ma avete le due porte laterali. Nel pacchetto, oltre al tendalino, eccolo qua, c'è anche questo sacchetto dove ci sono dei cavi che servono per ancorarlo eventualmente per terra con dei picchetti, ma soprattutto le staffe di montaggio. Eccole qua. Queste staffe andranno posizionate sulla barra da tetto e noi abbiamo montata un'aggiuntiva per collegarlo in modo tale che sia bello fisso. Adesso vi faccio vedere cosa devo fare. L'unico accessorio che vi serve è una chiave inglese da 13, perché questa è la dimensione dei dadi e dei bulloni che abbiamo qua. Questo tendalino l'abbiamo preso su Accessory 4x4. Probabilmente in francese Accessory 4x4, CH.CH, cioè quindi un sito svizzero. Un sito svizzero, come si vede dalla bandiera che campeggia lì dietro, ed era in promozione combo, quindi non c'era solo il tendalino, ma c'era anche il telo laterale, quindi si possono acquistare separatamente entrambi. Chiaramente in versione combo costa di meno il tutto, li spediscono in tutta Europa, questa è una cosa positiva, ma abbiamo fatto una scoperta che non pensavamo ci fosse, cioè il fatto che c'è il pavimento, ragazzi. Esattamente. Quindi non è solamente il tendalino, c'è la copertura sopra e le pareti intorno, ma Vero. è proprio integrato con il pavimento a vasca. No, non è a vasca. sì, in realtà è chiuso Al catino, a c'è catino, il catino, ragazzi. e quindi diciamo che non può essere di chiusura ermetica, perché dove c'è la portiera dell'automobile in qualche modo lì una fessura si potrebbe creare, però diciamo che l'apertura non è così grande e quindi in qualche modo è difficile che un insetto possa passare dentro, e comunque la parte sottostante è a forma di U e quindi non è che vi entrano gli insetti da sotto la macchina o l'apertura, quindi è bello chiuso. Infatti e stavo devo dire, pensando di dormire lì. è vero, potrebbe essere uno spazio aggiuntivo, è lungo 2 metri, quindi ci state proprio precisi. Io ci sto. Noi lo usiamo perché nella nostra camperizzazione abbiamo la parte della cucina che esce fuori dalla parte posteriore, e quindi lo useremo per cucinare o per rimanere lì, insomma, la sera, oppure se dovesse piovere mettiamo il tavolino dentro e possiamo mangiare lì sotto. Esatto, si monta in modo facile, fondamentalmente Sì. tirando la parte di tendalino proprio. Sì. Ha 2 gambe telescopiche già incluse nel tendalino sopra, quindi potete tirarle fuori, le aprite, si possono mettere a misura corretta, quindi non è necessario che la vostra auto sia alta come la nostra, cioè 2 metri, potrebbe anche essere più bassa e le gambe si adeguano da sole. Però se è alta non c'è problema, Però se è perché alta, sì, infatti. ci stanno, sono telescopiche. Sono telescopiche e ci sono poi 2 barre trasversali che permettono di dare rigidità alla struttura, quindi queste si infilano, come vi ho fatto vedere nel video di montaggio, all'interno dell'ultima parte che viene poi srotolata fuori, e poi basta collegare la veranda, questo verandino qui, tramite i passanti che ci sono sopra. Un passaggio che non avevamo capito all'inizio No. era quello che c'è nell'ultima parte terminale c'è una zip per togliere
togliere quel pezzo, infilarlo all'interno della guida e dopodiché riattaccarlo. In questo modo il tendalino rimane ventilato e non c'è il rischio che caschi o altre cose. Insomma, diciamo che la struttura è sempre solida. Quindi si stacca per poi riattaccarlo. Sembra un po' controsenso, però almeno uno così non lo perde. Esatto. Poi, ultima cosa, ci sono 4 picchetti che potrebbero anche non essere messi, però tendenzialmente se ci dovesse essere del vento o comunque per sicurezza metteteli, giusto, rende il tappeto, la parte insomma diciamo sottostante, più liscia, più conforme, diciamo che va bene così. C'è da dire che il rivenditore non è produttore, no, perché in realtà è un importatore dalla Cina, giusto? Sì, crediamo di sì. Cioè sì, non lo sappiamo, però comunque loro sono importatori, però loro gestiscono tutta la parte di fatto di importazione e anche tutta la parte poi di vendita, post vendita, e quindi si comunica in francese, se sapete il francese, o in inglese. Il sito però anche in italiano, esatto. Quindi non abbiamo provato, però diciamo noi abbiamo comunicato direttamente in francese, stiamo facendo il corso, però in realtà loro parlano anche italiano, quindi è una cosa da fare, da dire. Parce que nous parlons français. Parce que nous parlons français, oui. Lui meglio. Ok, bene, abbiamo lavato i piatti? Scusa, qualcuno è arrivato. Nel frattempo ci hanno portato i piatti lavati. Perché sto giro siamo in campeggio, per questo che abbiamo montato poi tutto quanto. Esatto, diciamo che per montarlo complessivamente sono necessari 10 minuti, diciamo che la prima volta probabilmente ci abbiamo messo un po' di più perché dovevamo capire bene qual era il fronte e qual era il retro, però ecco, non sembra un'operazione particolarmente complessa. Vi faremo sapere eventualmente sulle prossime volte quanto veloci saremo nel montaggio e nello smontaggio. E soprattutto esatto, nello smontaggio. Non l'abbiamo testato in condizioni di pioggia perché, come detto, fa un caldo boia. Sì. Perciò anche questo aspetto ci manca. È vero, il tessuto comunque sembra abbastanza spesso e sicuramente è dato per impermeabile. Poi chiaramente non mi aspetto una pioggia torrenziale. Eccomi qua siamo all'interno dell'auto, questa è la nostra cucina, ed ecco le zanzariere. Ecco, come si diceva, questa è stata la sorpresa. Abbiamo trovato questo catino che permette di isolare bene dal terreno. È un tessuto bello spesso e quindi diciamo sembra abbastanza resistente. Poi altra cosa, eventualmente uno lo può rimuovere perché c'è una cerniera che corre tutto intorno al catino e permette di eventualmente sganciarlo in caso si volesse sostituirlo, oppure comunque non avere semplicemente il telo che viene giù e basta, o per farlo asciugare se dovesse essere bagnato. Ecco qua. Tema zanzariere ce ne sono 3, una alle mie spalle che è quella laterale, una frontale quindi dietro di voi e l'altra, questa, adesso vi faccio vedere, che è quella di fondo che funge anche da porta d'ingresso. Dall'altra parte c'è l'apertura per accedere al vano dell'auto, sia che voi abbiate un portellone che si alza verso l'alto, sia come noi che abbiamo le porte battenti. Comunque l'apertura è così ampia da permettere qualunque tipo di cosa. Se voleste eventualmente chiuderlo, c'è il telo, c'è un telo che si chiude, quindi nel caso, non so, dovesse piovere parecchio e voi state chiusi dentro e non volete assolutamente che entri acqua qua dentro, potete chiudere tutte le aperture e dovreste essere in una condizione in cui vi isolate del resto. Quindi questo potrebbe anche essere eventualmente in emergenza una tenda, perché di fatto sono 140 cm di larghezza per 2 metri di lunghezza, quindi potete dormire tranquillamente per il lungo mettendo 2 materassini qua per terra. A livello di altezza del tendalino, questo dipende da dove lo attaccate sulla vostra automobile. Si monta infatti sulle vostre barre da tetto, in questo caso la nostra automobile arriva a circa 190 cm più o meno, però tenete presente che il tendalino tende a essere un pochino più basso. E poi avete degli altri pilastri, da questo di lato qua, la parte terminale, dove di fatto decidete quanto volete farli alti. Secondo quanto ho potuto vedere, diciamo, si arriva fino a 2,10 metri, 2,20 metri di altezza massima, fino a un minimo di 1,70 m, quindi va bene anche sulle automobili normali. Tendenzialmente questo è un prodotto indicato per gli MPV, i SUV o le Jeep.
adesso si smonta. Sì, smontiamo il tendalino e partiamo. Ecco, questo è il tendalino senza la sua copertura laterale, quindi volendo, se volete fare in fretta, potete montarlo in questo modo qua. Questo che non si vede, questo. La struttura ombra, diciamo così, in condizioni di non freddo. Sì, o comunque solo se volete ripararvi dal sole. Esatto. Conclusioni. Pro e contro. Esatto, allora cominciamo con i pro. Allora, i pro sono che è comunque un prodotto valido, nel senso che si monta abbastanza velocemente, è Quindi- fatto di buona qualità. Quindi velocità nel montaggio Sì. e nello smontaggio, Sì. qualità dei materiali. Qualità dei nel senso che materiali, alla fine anche in ci relazione sta. al prezzo, perché comunque stiamo parlando di meno di 400 euro per la combo tendalino e veranda laterale, che non è male, col pavimento. E poi direi anche versatilità, nel senso che alla fine lo puoi usare sia come parasole banale, piuttosto Esatto. che invece come mini gazebo dovesse tirar vento, piovere, eccetera. Dentro, avendo il pavimento, non entra acqua, quindi ti chiudi tutto e stai dentro e un tavolino ci sta per mangiare. Esatto, funziona anche come zanzariera, perché chiaramente se dovesse far caldo potete lasciare aperto tutte e tre le finestre lasciando le zanzariere, questo favorisce la ventilazione e vi riparate, insomma va bene per quei climi, penso alle spiagge dove ci sono tante zanzare, magari Esatto. quello potrebbe essere In Camarga. un utilizzo. Anche qua in montagna non siamo altissimi, quindi ce ne sono parecchie e più o meno funziona. Contro. Allora, io i contro ne vedo due. Sì, dimmi. Il primo è che ovviamente se siete abituati al gazebo facendo campeggio stanziale, questo lo dovete levare tutte le volte. Esatto. Quindi non è un gazebo che io vado in campeggio, lascio lì, dopodiché vado a farmi la passeggiata, cioè vado a farmi l'escursione, prendo la macchina e me lo trovo ancora lì. No, lì devi smontare tutto e andare. È proprio per chi ha gli on the road, quindi oppure siete fermi in un posto, andate a fare le passeggiate. Sì, diciamo il secondo è che il verandino, quello laterale, è un pochino più lento da montare, quindi se dovete montare solamente il tendalino in 5 minuti fate e smontate. Se invece dovete montare anche il verandino è un pochino più complicato. Poi noi ci abbiamo impiegato una decina di minuti, quindi non è che è un tempo così eccessivo, però ecco, comunque un po' di tempo si vede, non è immediato che uno dice tiro fuori 3 secondi sono pronto, ecco, quindi ci vuole un pochino di tempo. Beh, allora il terzo contro lo dico io, ed è quando tirate sul pavimento, in climi comunque, insomma in montagna eccetera, sotto si forma umidità, quindi poi quello dopo è normale. dovete far asciugare tutto. Quello purtroppo, quando c'è un po' qualcosa per terra, raccatta quello che c'è. Vabbè, direi che è tutto. I vicini un po' si picchettano. Sì, non so perché se stiamo vedono. smontando un po' tutti. Adesso andiamo a fare un'escursione. Se vi va di seguirci ancora, iscrivetevi al canale e mi raccomando, se siete arrivati fin qui, lasciateci un like e ci vediamo al prossimo video. Quindi per le domande tecniche commenti sotto al video. Esatto, ciao, alla prossima! Conclusioni, pro e contro. Sì, allora... qualcuno sta vicino.